Sono l'uomo che ha fame. Sono l'uomo che è pieno. Sono la donna che ha fame. Sono la donna che è piena. Sono la donna che è piena. Siamo felici. Siamo infelici. Sono felice. Sono infelice. Sono infelice. Sono infelice. Siamo stanchi. Siamo stanchi. Siamo stanchi. Io sono stanca. Io sono stanca. Io sono stanca. Non siamo stanchi. Non siamo stanchi. Non siamo stanchi. Io sono stanco, lei non è stanca. Sono ammalato. Ho sete. Ho freddo. Sono ricco. Sono ricco. Non sto bevendo, tu stai bevendo. Ho fame. Abbiamo freddo. Abbiamo caldo e siamo stanchi. Abbiamo caldo e siamo stanchi. Abbiamo caldo e siamo stanchi.